David, ci sei? Ehi tesoro, come stai? Sei tornato dal dottore? Non sono Sanna, sono sua mamma. Cosa succede? Niente, rilassati. Allora dov'è Sandra? È ancora all'ospedale. Non capisco. Perché mi scrivi invece di aspettare che le finisca? Ho qualcosa di importante da dirti. E ho preso il tuo numero. Ho preso il nuovo telefono ieri e non avevi i numeri salvati. Mi stai spaventando. Sandra sta bene? Non così bene come spererei. Merda. Allora che problema c'è? Mi sto davvero preoccupando. Qualcosa è accaduto nella sua testa. Qualcosa tipo cosa? Un'emorragia? Un tumore? Hanno capito dove veniva il dolore? Non esattamente. Ecco perché voglio tenerla sotto osservazione. È stata ricoverata? Stanno preparando una stanza. Ha cominciato a dire serie cose. Cosa? Quali cose? Non so come spiegarla. Provaci per favore. Dice che può vedere il futuro. E puoi vedere cosa? Il futuro. Perché dovrebbe dire una cosa del genere? Sandra è una persona ragionevole. Ecco perché siamo preoccupati per lei. Ed ecco perché il dottore vuole tenerla sotto osservazione per qualche giorno. Questo non può essere vero. Stava bene stamattina. È assolutamente convinta che tu stai per morire e non smette di urlare. Che vuoi dire sto per morire? Perché lo dice? Rilassati David, non ti accade a nulla. Il dottore dice che è paranoia. Le daranno qualche farmaco per calmarla. Posso parlare con lei? Da notare che ha messo le invece di... Cioè è morta lei. Non adesso. Dannazione. Ho bisogno di parlarle. Devo sapere se sta bene. È meglio così per ora. Dobbiamo monitorare i suoi progressi. Parlare con te potrebbe farla star peggio. Non posso crederci. Il dottore mi sta chiamando. Devo andare. Quando ha finito, fammi sapere che dice, per favore. Certo. Ci sentiamo presto. Senti minuti dopo. David. Ehi, allora, che notizie ci sono? Sembra che si sia rilassata. Le hanno dato un paio di tranquillanti e ora sta dormendo. Non mi ha permesso fare le visite per qualche altra ora. Tenterò di passare la notte con lei. Non voglio che la levino a letto. Come è potuto accadere tutto ciò? Era solo andata a fare un controllo. Un controllo per le sue emicranie. Credimi, suo padre e io ci stiamo chiedendo la stessa cosa. Devo andare, ti scrivo dopo. Ok. 2 ore dopo. Tesoro, sono io.
Tesoro, sono io. Mia madre è uscita un po' e ha lasciato qui il telefono. Sandra, piccola, cosa sta succedendo? Non so più a cosa credere. Perché dicono che tu ci sono le cose? Devi uscire di casa. Esci di casa, tesoro. Cosa? Non chiedere. Esci e basta. Hai visto qualcuno ucciderti? Cosa? Scappa, è quasi arrivato. Mi sta spaventando. Chi è quasi arrivato? Posso chiamarti? No, mi sentiranno e mi sento venuto di parlare con chiunque. Devi semplicemente fidarti di me. Sono giorni che vedo ciò che sapevo accadere. Non volevo dire nulla finché non sarei stata sicura. E per qualche ragione posso vedere ciò che accadrà prima che accadi. Caro tesoro, ovunque, ma esci di casa e basta. Sarò lì al momento adesso. Tesoro, quello che dici non ha molto senso. Per favore ascoltami, amore. Penso che sia qualcuno della tua azienda. Chiama la polizia e va via da lì. Calmati, nessuno sta venendo qui. Perché qualcuno della mia azienda dovrebbe volermi uccidere? Ricordi che di recente sono stati rubati milioni di dollari dalle aziende? Certo che ricordo, stanno ancora investigando. Se ne sicura che questa tizia sia quella che ha rubato i soldi? E cosa ha a che fare con me? Ti hai le prove? Sandra, mi sto davvero preoccupando ora. Aspetta. Non so perché non ci ho pensato prima. Penso di poterti convincere. Sei nel salotto, giusto? Sì. Ciò che sto per dire adesso avrei potuto saperlo solo se fossi stata lì. Ok? Ok. D'accordo. Prendi una penna e un po' di carta per scrivere. Eccoli qui. Scrivi qualcosa. Che vuoi dire qualcosa? Scrivi, mi dispiace molto Sandra, perché è quello che dovevi dire quando ti renderai conto che ti stai dicendo la verità. Ok, fatto. L'hai scritto con la penna che ti ha dato mio zio. Sì, ma era facile, la uso sempre. Hai ragione, non basta. Fammi pensare. Quando sei tornato a casa, portavi una scarpetta blu. L'ha scritto senza la S iniziale. Ora mi sto mettendo paura. C'è scritto rapporti archivi. Come diavolo lo sai? Te l'ho detto. Posso vedere ciò che accade prima che accada. Quando sei tornato a casa, l'hai messo sul tavolo di legno ed è ancora lì. È uno scherzo? Se è uno scherzo la basta, non è più divertente. Mi piacerebbe che fosse uno scherzo, tesoro. La scarpetta, 2 volte. Sentire qualcosa che lui vuole. Se ne sicura che quello che sta cercando è lì. Con 2 R. Ci deve essere qualcosa lì che la smaschera. E lui vuole distruggerla. Penso di sapere cos'è. Devi uscire da lì, ora! Se senti un bicchiere che si rompe in cucina, significa che è già lì. Ha messo 2 I a bicchiere. Ha messo 2 prime I a bicchiere e ha messo una G aggiuntiva a significa. Molto, l'ho appena sentito. Scappa tesoro, nasconditi. Una T aggiuntiva a tesoro. È una pistola e quando ti vede ti sparerà. 30 secondi dopo. Sono riuscito a nascondermi in un armadio. Oh cavolo, spero che besti. Sento dei passi. Non ti muovere, ti prego. Qualunque cosa ti faccia, resta fermo. Rilassati. Non sto andando da nessuna parte. Nella mia visione, tu eri già morta.
Lui ti aveva già sparato. Spero che questo cambi le cose. Riesco a sentirlo aprire porte e cassetti. Penso che stia cercando la scarpetta. 3 volte e 3 T in cassetti. Posso vederlo, tesoro? Le visioni sono tornate. Merda. Merda, mi si stanno i capelli. Questo è come un neonato incubo. Ha appena realizzato che è il tavolo. Ha smesso di cercare in altri posti. Sì, hai ragione. Non riesco a sentire più nulla. Ha trovato la scarpetta. 4 volte. E se ti prende fuori gli archivi, riesco a vedere la sua faccia. Davvero? Chi è? È John, il tuo collega. Ora tutto ha senso. Lui è responsabile dei resoconti. Era sotto indagine, ma nessuno poteva trovare nulla per provare che è stato lui. Penso che abbia già trovato quello che voleva. Ha piegato un foglio di carta e si è messo in tasca. Meno male. Resta lì, non uscire finché non te lo dico. Sta girando per la casa. Ok. È tornato di nuovo nel salotto. Sta guardando di nuovo i tuoi documenti. Ha chiuso la scarpetta 5 volte e si è messa sotto il braccio. Penso che la porterà con sé. Merda, spero che la prenda e vada via da qui. Sento come se stessi avendo un attacco di panico. Non riesco a respirare. Resisti, tesoro. Non credo che sarà morto. Ha preso ciò che stava cercando. Meno male. Sta andando via. Riesco a vederlo per strada. Esci lentamente, non fare alcun rumore. Non mi sta piacendo per nulla questa cosa. Va tutto bene, tesoro. Rilassati, è tutto finito. Mi tremano ancora le gambe. Non posso credere che stia bene. È stato orribile. Lo so. Terribile. Merda, no. Sta tornando indietro. Cosa? Sta tornando indietro. Corri al piano di sopra. Questa volta ti troverà, finché non farai ciò che ti dico. Nasconditi sul balcone. Qualche secondo dopo. Sono lì. Non muoverti. Sta salendo le scale. Schiacciati contro la ringhiera più che puoi. Ho le vertigini. Lo sai quanto odio l'altezza. Lascia tesoro, ma devi avvicinarti il più possibile, così che lui non possa vederti. Se non la fai, si accorgerà di te attraverso le tende. Ok. Se mi muovo di un altro centimetro cado giù. Ah cavolo, ho appena avuto un'altra visione. Spero che sia una buona, sono terrorizzato. Tenora, la casa sarà piena di polizia e la zona sarà transennata. Perché? Perché ti sarai morta. Cosa? John sta dentro tutte le case tutto il giorno. Ti ho guardato tutto il tempo. Ecco perché sapevo cosa stavi facendo. Che vuoi dire? È assurdo che tu abbia creduto a questa merda. Pensavo che fossi più intelligente. Scommetto che non pensavi che scoprissi che ti scopavi la tua segretaria. Sandra, io... Troveranno una nota scritta dalle tue stesse mani che dice: mi dispiace molto, Sandra. E penseranno che tu ti sei suicidato. Cosa? E scapperò via con John, prendendo i milioni che hai rubato, dei quali daranno a te la colpa. È incredibile cosa riesce a fare un programmatore di computer. Spero che ti sia piaciuta la mia predizione. John ora deve solo finire il lavoro con una spintarella. Ai miei più ragazzi, figlia di puttana.
È assurdo che ti abbia creduto questa merda. Pensavo che fossi più intelligente. Scommetto che non pensavi che scoprissi che ti scappavi la tua segretaria. Sandro, io ti avevo una nota scritta dalle tue stesse mani che dice mi dispiace molto Sandra e penseranno che te ti sei suicidato. Cosa? E io scappavo via con John, spendendo i milioni che ho rubato, dei quali davanti a te la colpa. Incredibile cosa riesci a fare a un programmatore di computer. Spero che ti sia piaciuta la mia predizione. John ora deve solo finire il lavoro con una spintarella. A mai più rivederci, figlia di puttana.